La Madonna di Lucca, ora allo Stadler di Francoforte, era stata ordinata dal marchese Cittadella di Lucca. In epoca più tarda si possono ricordare il giudizio universale, perduto, di Memling, commissionato da Jacopo Ottani, la celebre Natività di Ugo van der Goes, l'unico quadro fiammingo degli Uffizi di Firenze, richiesta da Tommaso Portinari per la chiesa di Santa Maria Novella. Si conoscono numerosi committenti di quadri fiamminghi di Van Eyck, van der Weyden, Petrus Christus, Memling, Rogier David, Just de Gand, van der Goes e altri, soprattutto a Genova, a Venezia, a Firenze e a Napoli, ma anche a Milano, a Padova, a Ferrara, a Lucca, a Urbino, a Palermo. A Milano, ad esempio, il duca Sforza avrebbe acquistato, come risulta dalle ricevute dei pagamenti, un Antonello di Sicilia e un Pietro da Bourges, cioè un Antonello da Messina e un Petrus Christus. I piaceri delle Euro du Livre, che avevano arricchito e allietato la permanenza napoletana delle Roi de Naples, de Sicile e de Gerusalemme, vennero purtroppo interrotti da cattive notizie. Alfonso d'Aragona non si dava per vinto e ritornava in campo per sottrarre il regno di Napoli agli Anjou. A quel tempo la cristianità era stata colpita da una crisi terribile, lo scisma. Da una parte stava il Papa di Roma Eugenio IV, sostenuto dal re di Francia Carlo VII, dal duca di Borgogna e di Fiandra, Philippe le Bon da Genova, da Venezia, dagli Angioini, Anjou, eccetera. Dall'altra parte stavano gli scismatici dello pseudo concilio di Basilea, che sostenevano Alfonso d'Aragona. Il Papa e i genovesi stipularono un'alleanza per cacciare gli aragonesi da Remanforte a Roy e René. Il Papa avrebbe dovuto inviare 10.000 uomini a Genova, una poderosa flotta da guerra. No, scusate. Il Papa avrebbe dovuto inviare 10.000 uomini a Genova, una poderosa flotta da guerra. René si rivolse anche al duca di Milano Francesco Sforza, il quale garantì un intervento immediato contro gli spagnoli. Furono sottoscritti patti solenni per celebrare un'alleanza che avrebbe condotto a una vittoria sicura. Se non che i soldati del Papa non lasciarono mai Roma. Le galere genovesi si trasformarono in vasciali fantasmi e lo Sforza, con una incredibile piroetta, si portò bellamente al fianco degli aragonesi. René, incredulo e demoralizzato, con le poche forze che aveva, tentò un'ultima disperata resistenza. Alfonso però ebbe una formidabile trovata. Leggendo un libro che gli era stato donato dall'Aretino, allora segretario della Repubblica di Firenze, fu colpito da un passo secondo cui Belisario, il geniale generale dell'imperatore Giustiniano, sarebbe riuscito a entrare a Napoli attraverso un acquedotto. Fu così che, nonostante avesse fatto sprangare le porte delle mura, raddoppiato la guardia sugli spalti e così via, René fu sorpreso da un grido che si diffuse per tutta la città, seminando panico e terrore. Il nemico uscì da sottoterra. Tutti pensarono a qualche tremendo sortilegio, a qualche cosa di diabolico, il nemico che usciva dall'inferno. Il buon roi René, con il suo seguito, riuscì a stento a raggiungere le galere genovesi, con le quali era arrivato e che lo attendevano in porto, e abbandonò per sempre la regna di Napoli. E in Guerrando salpò con il suo duca alla volta della Provenza. Barthelemy invece preferì rimanere in Italia.
Si fermò da Colantonio per finire i lavori che aveva cominciato nella sua bottega. I due amici non riuscirono a salutarsi come avrebbero voluto. Il tempo stringeva, bisognava fuggire. Capitolo 14. Di nuovo in Provenza. Il retable era qui. Enguerrand, dopo i 4 intensi anni di Napoli, tornò ad Ai. Difficilmente avrebbe dimenticato i piaceri di quella città, la sua luce, i suoi colori, la sua musica, la vivacità sopra le righe e il modo esuberante di vivere. Nonostante il lungo viaggio per nave da Napoli a Marsiglia, si sentiva ancora come imprigionato da una mania. Come ubriaco, ebbro, frastornato di italianità, ma anche consapevole di non capirla. Erano lontani dalla sua mentalità e dalla sua formazione quei troppo facili entusiasmi che si afflosciavano con la stessa rapidità con cui poco prima erano saliti alle stelle. Quella totale inaffidabilità dovuta a una cattiveria o doppiezza, ma più spesso alla superficialità, al cinismo, o forse all'onestà, all'onesta mutevolezza d'animo della banderuola. Una vela non è insincera, si limita a seguire il vento dove soffia, tutto qui. Enguerrand era contento di essere tornato da Ai, di ritrovare i suoi amici e i suoi clienti. Ancora una volta fu al centro dei loro interessi e della loro curiosità, e dovette spendere non poco tempo a raccontare dell'Italia, di Napoli, della triste storia della perdita del regno, della inattesa vittoria degli aragonesi che inspiegabilmente, per chissà quale sortilegio, erano usciti da sottoterra e poi dalla precipitosa fuga, e infine con ammirazione della superiore qualità delle arti e della grande pittura. Roy René era tornato nel suo ducato per rimettere in sesto le finanze, l'economia e in genere la situazione dopo i 4 anni di assenza. Si divideva tra la poderosa, inespugnabile roccaforte di Anger e il delizioso castello di Saumur, rappresentato nel mese di settembre dai fratelli Limburg nelle 3 Richelieu del Duc du Berry, dove poco dopo morì sua madre, la grande Yolanda. Anche la Dame de Beauté, Agnès Sorel, morì improvvisamente, ma era Carlo VII era ormai vittorioso. Il 1449 fu l'anno del riscatto. Il 15 aprile Carlo VII, accompagnato da René d'Anjou e dal fratello conte di Maine, affrontò e fece a pezzi gli inglesi nella decisiva battaglia campale di Formigny. René portava un'armatura bianca, il suo cavallo grigio aveva una gualdrappa bianca e i suoi scudieri erano vestiti di bianco con ricami di filo d'oro. Martial d'Auvergne cantava. No, scusate, Martial d'Auvergne cantava. Il re era accompagnato da re di Sicilia e da signori che avevano combattuto numerosi eserciti di principi. In prima fila gli arcieri, dai re di Sicilia e di Francia, vestiti di abiti ricchi e costosi, cavalcavano in buon ordine. Alla destra del suddetto re cavalcava quello di Sicilia in gran pompa, e alla sua sinistra suo fratello, il conte di Maine. I suddetti erano rivestiti delle loro armature, a completa a meraviglia, e le cavalcature portavano gualdrappe con croci bianche e grandi lembi.